gara e poi chiudo, mi dispiace, ma diciamo che non è stato fatto. Gente che è pensante, indietro. Esatto, sì, sì. La cosa è ovviamente non c'entra nulla, la musica di Palese è meno rilevante. Wow, wow. Io ho finito di ascoltare il museo. Non ti riferisco a Bello vedervi così. Sono un po' di ghiaccio.
prossimo. Siete di accordare. Brava! Brava. Allora io vorrei ringraziare tutti i poeti che sono qua e far iniziare secondo me il poeta più importante di Torino, l'unico. Vieni. Ecco qua. Un euro assicurato per una declamazione. Ciao. Ciao. Stiamo aspettando a te. Faccio una scarica. Sì, dai. Sapete di che malattia muoiono tutti gli alberi? Diabete. Cosa ci fanno gli alberi in chiesa? Don Bosco. Che cosa ha detto Gesù quando l'hanno crocifisso? Ma fa cura, ma sotto il cervopetta. Dove si allenava Gesù bambino? In palestrina. Un pinguino all'altro. Ehi, hai da accendere l'altro qua. Non passare le bambine dietro. Il carabiniere all'alto, guarda, c'è un capiano morto, è dove? Sapete perché Pistorio ha ucciso la fidanzata? Ha scoperto due calzini sotto il letto. Falciani, vi ricordate chi era? Falciani. Cammina nel bosco tutta la sera con una ragazza. La ragazza mi tolto. Mica del buio, che paura, Falciani. Pensa io, poi devo tornare da fuori. Due suore sulla Ferrari cosa fanno? O vanno da Dio o fa le moniche di monta. No? Pazzino, avete visto? Non c'è uno scheletro nell'armadio, c'è l'appendino. Tre mimiche arrivano da tre parti diverse in una piazza deserta. Oh, mai. Io, tutte a metà. Ti auguro. Di trovare altre gente disponibile con voi anche con i soldi. Perché io ho 23 anni, non ho mai avuto un pubblico così. Bello. No, stavate aspettando me. Non ero arrivato, con quello che ci unisce. Sapeva già che una massiva performance di poesia in piazza. Chi vuole venire a prendersi bene con la poesia, venga subito. Sono anche i bambini che disegnano per terra. Grazie. Parte Matilde. Ma dai, ma come no, ma è quello che c'è, no. È un modo di dire. Porca puttana. Allora, tanto non me la ricordo. Io stasera non volevo neanche più di basso. Il sonno quando è allucinato scrive sogni e sbatte i pugni contro il tavolo quando non ci sono seduto. Accanto lui mi sono addormentato. Ma il pubblico è là. Battendo i denti dalla paura. Sono la cavia dei suoi esperimenti, sputa nella sua pupilla mezza chiusa. Tiene in coma con una puntura di morfina ogni mezz'ora. Spesso sogno di essere davanti alla gente di cioè vicino alla via, con in mano un litro di vino in carbone al sapore di AIDS. Con la barba lunga e le frecce seduto sul gradino, un bambino arriva con dei soldi che vuole scommettere e mi chiede se al costo suo potessi farlo io. Ritiro il denaro e gli dico arrivo subito, poi intanto chiedo se c'è un bagno e il proprietario mi dà una chiave appesa alla piuma di un cigno. Tingo la punta della penna nel sacco e disegno una porta accanto allo scarico del gabinetto. La apro e entro in un altro mondo, scappando con i soldi e con i figli. È caso. Sto portando all'altare una donna fatta in legno d'acero. Ogni volta che la baci, mi stilla in bocca. Succo giallo, dolce e tremendo. Dico di sì davanti a Dio. Poi lei si gira, fredda in alluminio e mi dice, c'è il pensante. Lei piange. Un braccio, fa un buco. Cado nel sottopassaggio di corso massimo. Non respiro, tossisco e mi agito. Mi sveglio con il panico. Ed il sonno è già scappato.
dalla seconda smorzatella. Una musica inizia nella stanza, o forse no, dipende dai momenti della vita. Adesso il sole è accecante di fuori, aspetto, a serrande socchiuse, che passi l'accaloramento dopo la foga della corsa. Sono circolare, dove sto, un ambiente pulsante. L'attimo si sposta lentamente, la memoria è sempre falsa, come la prefazione di un romanzo. Credo d'avere 10 anni, sono qui. Nel primo pomeriggio, sul divano della cucina, l'orologio azzurro di plastica ticchetta al mio polso, le calze stringono i polpacci, lasciano un segno roseo, appiccicaticcio. Potrei spostare l'elastico per vederlo, per porre fine in qualche modo al prurito che mi procura. Indosso i pantaloncini corti, il cane abbaia nel cortile. Rumori di cingolo nella vigna, mio padre dal verderame. Sogno l'amore da solo, per quel che è, un'incisione rossa tenera nel petto, una scalfittura secca, castana, all'inguine. Immobilizzato nel letto, schiaccio un cuscino, i miei piedi si accarezzano l'un l'altro. Ho qualche anno in più. Non allora, non rispetto a prima, non su questo foglio. Sono vecchio, ho estati in abbondanza, così mi sento, per età e costituzione. I capelli si sono scuriti, mi dice la mamma, l'ombra dei baffi si insinua su qualche brufolo, non c'è connessione tra ciò che sento e come cambio. Mi alzo. Cammino, ho un viso femminile che mi disturba, l'aria da scrittore, scrivo ora, sono le 2, lo specchio è accanto alla Madonna, alla bambola bionda, al cane di peluche, perciò mi guardo, mi squadro, mi accarezzo le guance, mi torturo. Quando non dormo leggo, a pranzo ho mangiato 3 bracciole, rosicchiato gli ossi. Il resto l'ho infilato in 3 panini, sono grasso. Ubriaco, io sudo, mentre tutto gira, prego, giurando a Dio che non accadrà più, per stanotte non farmi vomitare. Chi sei davvero tu, con cui comunico in continuazione? Questa passione per niente di concluso ormai mi ammazzerà. Mi ucciderò. Una danza di ingordigia, di parole che ribollono. Intanto volo, sono strapieno fino al palato di piume e di penne bagnate, sporche, pelose, in parte rigide. Plano sul mattino, un gabbiano gonfio, singhiozzante. Non dovevo scrivere, non dovevo leggere, rileggere. Grido per definitiva confessione. Urlo e rutto voce per sfinimento conclamato. Chi mi conosce teme, lo sa. Se non ci credete, vi aspetto qua, quando volete. Scaravento il mio corpo come un albero la tempesta. Scuoto la testa come un tronco la corrente. In un testo non ho scritto questo, non l'ho detto. Fagocito, mi piego e mi fletto, mimo le confusioni che ho già, non trattengo più, rilascio, getto, rigetto. La soluzione, lo sapevo, era nell'utilizzo dell'oggetto morto, simulato, espresso, rigido, eretto, asciutto. Mi lancio contro, mi tiro dentro, mi comando senza ordine, senza senso. Lo spazio risponde, esterno, interno, su tutte le frazioni d'onda, dal mare intestino all'istmo labile del firmamento. Qui non c'è alleanza, non c'è patto, ma abrasione, contrazione, eco, contusione, rumore, scasso, conato, sforzo, sfiancamento. Ogni gesto ha un suo gusto, un odore, un tatto, suono, immagine, risvolto dell'intima sapienza, infinità del tutto. Se fossi eterno ne avrei fatto esperienza. A questo modo vivo per me stesso in questo complesso di realtà, tentando di sfondare il tempo. Sono deceduto.
io attivo una funzione inedita, non l'avrei mai detto. Ecco la pace della scrittura, il tonfo della natura che fermenta d'un tratto. La sutura piano s'apre, un nutrimento s'apparecchia. Attendo la foglia dai miei bulbi. Un fiore nella pancia si culla. È così che sono venuti fuori, no, però vai, è giusto che debba imparare di colore. Ma non li conosce, la verità. È così che sono arrivati. Ti leggo sessa male. Vai. Sono titolo, cose che cambiano. C'è cazzo che oggi vuol fare il perverso e andare a infilarsi in un contesto. Figa che sa di dargli una mano, va aspetta a parlare con il pentano. Lui sta di solito, se non va a lavorare, è tutto in se stesso, non sa cosa fare. Così lei gli dice, ti presento un amico e per farlo entrare fai come ti dico. Però Anno è perplesso, non è il suo mestiere, se far entrare lui sa fare l'usciere. Ma figa insistente, puoi sempre provare, se poi non ti piace, lo mandi a cagare. E Anno acconsente, non tanto esaltato, per i soliti usi di buon cucinare. Poi figa fa cazzo, ecco è fatta, stasera fai il giro del resto, non troppo attenzione. Chiede cazzo un consiglio, quanto devo bussare? Non disturbo davvero, che gli devo portare? Disturbi, tranquillo, dice figa in sussurro. Vedete, non so, ho un po' di burro. Così hanno raggiunto tutto quanto attivato, fatto, alla porta, con un impatto. Ah, no, che lo aspettava, non sa ancora se aprire, se poi non va bene, se non sa cosa dire. Ma ormai cazzo è deciso, gli è venuta la voglia di conoscere Anna, di passare la soglia. In quel posto fa caldo, cazzo, il viso sudato, anche il burro che è in mano, ma è tutto sguagliato. Che quando Anna si decide ad aprire, cazzo, scivola dentro senza neanche capire. E quel tipo, accidenti, non è male per niente, assomiglia un po' a Buddha, ma però più stringente. Come fossero stati sempre amici da sempre, stanno insieme beati, non si annoiano per niente. Poi è tardi, purtroppo è ormai l'ora di andare, ma già cazzo promette di tornarlo a trovare. Anno, con un sorriso, un abbraccio, un sussurro, torna presto. Tante grazie del burro. Allora a caso vi leggerò una poesia alcolica. La finché transaminasi non ci separi. Ogni giorno alla goccia, ubriachi distanti, ci guardiamo dal vetro, come due vecchi amanti. Il solito grazie, manco a dirlo non serve. Noi sbocciamo momenti, tra cin cin e gran risolto. Dissettiamo cantine, vi ricordo in bottiglia, etichette dannata, non so se famiglia. Cavatappi di abbracci già si avvolgono in spira, di un pregiato bouquet ci vede fiorire. Tieni stretto il bicchiere, tieni stretto anche me, non lasciarmi cadere, già la vita è un caschetto. A salvarci c'è tempo, scuote il capo il dottore, siamo solo ubriati, inebriati d'amore. Risciacquiamoci il sangue di poesie e rimbulè, se tu passi col rosso, attraverso con te. Le vostre schiene, coglioncelli, sbruffoncelli, sbarbatelli, dopo un viaggio di ore agili saltate fuori, stiracchiandovi come i gatti, miagolando gioviali, dove andiamo a ballare? Mentre in posizione semifetale io sto lì ad allungare la zona lombosacrale. Rimpiangerete le vostre vertebre, rimparerete tutto il tetro alfabeto, dalla C1 alla L5, senza colpire, solo affondare in questa furiosa battaglia navale. 7 vertebre cervicali per dolori siderali, 12 vertebre dorsali per dolori siderali, 5 vertebre sacrali per dolori siderali. La vostra schiena è tutta un cielo di dolore, di cui non sapete nulla per ora, ma io vi dico, rimpiangerete le vostre schiene,
le partite giocate di sera, poi la pizza, poi la birra, il mattino dopo svegliarsi come leoni, no dolori articolari, ed io che sono qui con un ginocchio ancora gonfio per il match quasi spettacolare di venerdì scorso. Vi piangerete le vostre schiene, la trasandatezza con cui le portate ora in giro, vi piangerete il bacino, la dritta via del dosso, la doppia S che ora inconsapevolmente descrivete, senza saggezza, rimpiangerete tutto, lo giuro, rimpiangerete tutto, è sicuro, rimpiangerete tutto, sta partendo il siluro, rimpiangerete tutto, e dopo, rimpiangerete finalmente il vostro rimpianto. Quindi di cosa posso nutrirmi? Con cosa posso proteggermi dal gelo di un paradiso distante? Con quale abbraccio sigillerò la mia porta spalancata sul deserto stanco e decadente? Dimmi della frequenza con cui la vita mi bussa e io, morente ma non morto, mi fingo assente. Dimmi dei miei fiori, pollinati dall'odio. Dimmi cosa dice la radio rispetto a tutto il tempo che sprechiamo a respirare impazienti. Dimmi tutta la vanità di cui è capace l'attesa e di quanto pesa un'avvenatura di rosa il marmo che ci aspetta con un sponda. Dimmi dell'irrisoria essenzialità di quel fuoco che continua sempre a bruciare al fuoco. E mi basterà partire, viaggiando tra le righe di queste strade sfocate, rimboccandomi le ciglia per la notte che passerò sul ponte, lasciando paure e zaino rinchiusi nella stiva. E dimmi del mare, di tutto quell'azzurro che non sa restituire quando il buio confonde orizzonti con le luci dei pescherecci che fanno ritorno verso riva. Dimmi, tutto questo sarebbe ancora il prezzo da pagare se facessi ritorno? Dimmi che un giorno smetterò di scappare. Ti amo perché non ti ritieni speciale, perché non hai nessuna ambizione particolare, nessun pensiero illuminante. Ti amo perché non fai domande difficili e non mi insegni a respirare meglio e nemmeno a migliorarmi. Ti amo perché ti fai i cazzi tuoi e ti amo perché non ci sei e non hai nessun odore o sapore e non ispiri in me nessuna passione. Non mi fai pensare e tormentare e mi lasci tanto tempo a disposizione, quasi non esiste e questo è un bene. Tu dici di consumarmi a parlarmi, consumarmi come una pericena, scegliendo accuratamente dal piatto da portata un boccone che ancora mi sembra in fuori. Fai un calcolo accurato di quante volte bastano le strade da parte di noi che ti interessa, quanti incontri, quante strade, quante ore, quante piazze. Misuri la tua vita a un conto di bicchiere, un tumbler basso da superalcolico. Bicchieri incollati a mosche di stile, quanto di bicchieri vuoi o non vuoi, quanto di bicchieri solo quel che c'è, vuoi, e va bene. Passa una casa per accelerare il processo, in me, con un giro di questo, una casa è da esperto di materie, righe sbozzate in corsa velocissima, corti circuiti all'origine, dosi di alcol da artista maledetto, non ti maledico, ti dispiace, il tuo sogno, la maledizione, e questa terra, lo sai bene, e in effetti ti rincorre inutilmente in evoluzioni e rivoluzioni.
situazioni dove resti sempre lì, inafferrabile. E tu, che la vedi da un satellite, sempre più remoto, distante, definito, nella tua taglia, e sempre. Dentro c'era un soffice cuscino e un cagnolino di peluche. Non respirava, ma era morto. Non disdegnava mai le sue carezze. E nel tran tran dei tram, la principessa con le calze gialle e la gonna rossa mi ha mostrato come fare innamorare senza essere alla moda. Aveva un buco largo sfilacciato sulla coscia che mi lasciava intravedere la sua pelle, al sapore di frutta. Conto i capelli bianchi che mi crescono. Sembrano i fili con cui rammendiamo il pezzo. Ricucirò i collanti agli anni, principessa. Sarò una toppa sui gomiti di quei maglioni troppo larghi che avevamo addosso quando il tempo ancora camminava. E chi correva ci additava con disprezzo. I giovani d'oggi, i giovani d'oggi. Saremo i giovani dell'altro ieri. E seguiremo il filo rosso dei capelli bianchi. I nostri strappi non saranno buchinelli, ma calzini rammendati. Un vecchio risale le scale. Mi ride addosso sconvolto dicendo che ho perso la meta. E rido anch'io di questo, annuendo davanti alle cose che perdo, le chiavi lasciate sul tavolo dei terminesi, ai monumenti, ai monumenti belli. Faremo una catena di montaggio in cui io invento e strappo le parole. Silenzio di musica sferica, rotonda, formosa, materna. Un silenzio che ride alle cose perdute e poi ritagliate nel tempo e incollate per non farsi sfuggire un momento. Magari tu, collage di storie senza senso, amore, amore, amore. Nemmeno riusciamo a capire se è amore o se muore nell'ombra di un altro magari amore. Magari tu. Ritorno indietro e mi metto in ginocchio. Nella gabbietta con dentro le cuscine. E non disdegno mai una tua carezza. Ti faccio sposare col vecchio simpatico. E vostra figlia avrà la gonna rossa. Invento una città tutta nostra. E torno carico. Torno a bere e a pisciare. A bagliare nel buio alle macchine. Limitarmi a latrare alla porta di casa. Se mai la sera non ti vedessi tornare. Wow! Perché non hai avuto figli? Le parole degli altri sondano la mia coagulazione emozionale. Ah, certo, lei con il matrimonio si è autorizzata. Le parole degli altri hanno sempre una risposta, quella giusta. Il fumo provoca malattie polmonari e cardiovascolari. Le parole degli altri hanno un senso. Il Presidente del Consiglio dice che Israele è una grande democrazia. Le parole degli altri ascoltano poco. Eppure sono innamorata di lui. Quando mi abbraccia non capisco più niente. Le parole degli altri hanno i loro posti. L'assegno sarà trattato tra 5 giorni. Succede che mi stanco delle parole degli altri e ascolto questo riverbero d'anima che si sono gli occhi della storia. Cocò è la mia gattina. A 5 mesi, quando la tengo in braccio, muso a muso, e leggo l'oro puro dei suoi occhi che si scioglie nei miei, leggo la storia dell'uomo. L'iprite, le trincee, i binari polacchi col bestiame ebreo, il culo della personalità dei dittatori, le tante inquisizioni e gli inquisiti. Ma questa è l'opera dei miei occhi di donna, negli occhi di Cocò c'è l'innocenza. Poi i soliti discorsi. Non è la religione il fanatismo. Sì, ma la religione da millenni del fanatismo è un produttore premiato e non si reagisca con l'odio, sì, ma nemmeno con mollezza. Sono stanco di discussioni, preferisco pregare. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio,
crepa per noi! Euro, Dio, crepa per noi! Yahweh, Dio, crepa per noi! Potenti di tutte le religioni, crepate per noi! Potenti di tutte le banche, crepate per noi! Santi criminali, crepate per noi! Beati imbecilli, crepate per noi! Maschio Dio, crepa per noi! Vergine Dea, crepa per noi! Arcangeli delle armi, crepate per noi! Troni e dominazioni, crepate per noi! Sacri Vangeli del potere, crepate per noi! Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi! Timore nostro, crepa con noi! Figliaccheria nostra, crepa con noi! Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere, re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della tua boria. Ci danna, ci danna, ci danna, uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come in cuore, così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male, vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Bravo! Bellissimo. Chiedo uno spazio dove i sogni siano levigati come acqua sulle rocce. Sì, i sogni provocano la realtà, è vero. Ma voi, li avete scelti mai i vostri sogni di notte, quando andate giù e dormite? Se ci siete riusciti, tanto meglio per voi. Io sono stata sempre una di quelle, tanto peggio per i fatti. Perciò dicevo, il sogno quando non si sogna è inconsistente, aria, neutro. Ma la domanda è sempre quella, di che cosa sogni e di chi sogni per sorridere? Se la realtà che vedo nei miei occhi è sbagliata, perché si inganna? Perdona, non sono stata mai la profeta della mia patria, ma non te le scegli mica le visioni se stai già dormendo. Non siamo stati d'accordo con i sogni che ci riportiamo da svegli. Ad occhi bendati ci rivolgiamo verso illusioni belle, per quello che ne sappiamo del bello. Levigati i sogni, io sarò la mia acqua e sicuramente non avrò mai sofferto. Ah, fossi stato così, per notti in piedi. Se avessi saputo levigare i sogni, non avrei rivelato illusioni. E non sono la sola, lo so. Ma queste sono soltanto parole. Nella vita l'unica cosa che conta è la fortuna, che infatti è cieca. Vorrei essere ordinata come la natura, come il serpente lunghissimo che striscia, si attorciglia, va avanti, ma non si perde mai tra la testa e la sua coda. Vorrei essere spietata come la natura, come il serpente abilissimo che inghiotte il suo destino senza sforzo, tutto intero. Divora i suoi nemici senza tregua, interruzioni per pietà. Vorrei essere mutevole come la natura, come il serpente che cambia pelle senza rimorsi per quello che era prima. Senza un'idea di sé da temere o desiderare per quello che resterà di lui e ai posti. La natura è come un serpente. Noi, i civilizzati, siamo come serpenti senza natura. Sentito. Un applauso per chi deve incominciare. È arrivato da Bologna. Prode all'Italia. Stanco, arranco, io canto.
stanco, arranco e canto di un paese tricolore alla rovina, repubblica parlamentare, giurie popolari fondata sul lavoro, paese dei balocchi dove soggiorno e tariffe ridotte solo per militari, corrotti, calciatori, carabinieri. E sebbene stanco non mi faccio problemi a condurti qua in mezzo, ti mostrerò il tunnel degli orrori, lungo le stazioni, alla frontiera, Horror Ventimiglia, la stazione infestata del Brennero. E poi magari insieme ci rotoliamo come booster sudati dell'IKEA in un bagno di lacrime, manganelli, CIE. Ci rotoliamo pieni di sogni bianco borghese dentro vasche di zucchero filato e ti mostrerò quanto è bello il bel paese ad alte spese e piccole imprese. E guarda là, all'angolo, il mercante di armi belliche chiamare la folla al tirapugni, e tira anche tu un pugno, amico. Puoi vedere che più vile e virile colpisci il fungibol, più punti bonus guadagni al tuo destino. Stanco, arranco, ma canto e vado, vago, scappo, ma non mi allontano. E stanco, arranco, io canto immobile, come un termosifone, come un melone appena raccolto dalle braccia nigeriane di un bracciante in meridione. Ed arranco, nella buona cucina arranco, nella buona scuola arranco, nella buona condotta arranco, arranco per la mia stanza doppia in quel di Bologna dove tasse, affitti e prezzi e consumi divorano il mio tempo come un verme solitario in un intestino pallido, pallido di domani e pallidi pavimenti in stanze precarie dentro esistenze solitarie, condominio escluso, esistenze spese dentro logge condivise nell'epoca d'oro della disoccupazione e pavimenti che fanno orrore, fornelli senza gas, insolvenze morose e pavimenti sporchi dal colore ostile, pavimenti in marmo bianco e nero come feta e olive scadute. E stanco, non penso alla salute, fiume di trivello nelle fragili promesse d'amore unte, unte come olio ai semi di girasole, di quello che fa male, di quello che utilizzano nelle nuove friggitorie con bandiere olandesi che fanno pure piuttosto orrore. Famiglie unte, bisunte, sussunte da un capitalismo contundente, ricombinante, ricombino un part time e gli ispiro il mio futuro sopra uno scooter che porta pizze congelate ai funghi ed arranco per un cuscino morbido. Non trovo che spigoli e vicoli, io stanco evaporo nella tristezza di aperitivi. Stappa la Peroni, Tommaso, tifiamo per gli azzurri e arranchiamo senza preoccupazioni che l'arbitro ha fischiato i rigori. O forse, forse fischiano soltanto gli allarmi della Peugeot in fiamme nel continente dei balocchi. Stanco, arranco, ma canto di una pena per devastazione e saccheggio pubblico. Canto delle ciminiere sopra cui si erge lo xenofobo pulpito. Canto di un poema che circoli per il mondo nella costruzione di un pubblico. Canto di un pubblico che getti in alto la propria voce e spacci poesia per le autostrade del cosmo. Che riconosca la differenza tra un sonetto e le sirene di un porco. E che mentre il cielo va a fuoco, il terreno sprofonda nel vuoto, un compagno mi porga la mano e non mi faccia più sentir solo. Quando solo nel frastuono ripeto incantato sino all'ultima goccia di fiato che stanco, arranco, io canto, stanco, arranco, io canto. Bravo! Lo so di fare, quindi siccome arriva il momento di impiccare il reading per fare rinascere la performance, arriva anche il momento di impiccare la performance per fare rinascere il reading. Quindi chiederei a vogliamo fare un applauso a Davide Gallipoli. Grande! Oh, che stupido! Ma dopo attendere la presa di coscienza tarda, una generazione nuova arriva. Un nuovo paradiso sta avanzando. Rifiutando la rigida spartizione del lavoro, non vuole conformarsi, sai, alle situazioni che l'hanno resa parte integrante dello scempio. Nei luoghi di ogni giorno
le strade di ogni giorno, soffrire l'inferno e non vederlo, il millesimo scandito dal secondo e scuole d'apprendimento continuo. Devi imparare a fare bene, devi imparare come si deve, devi imparare, non si smette mai, e mai un'idea, mai un'idea. Sai com'è, giù all'inferno non si accettano eccessi di personalità o di zelo. Ma dategli spazio, tanto poi si fermerà da solo. Non vedete quanto è magro? Non ce la farà mai. Smettendo di vivere di conseguenze, le cause ti portano subito il conto. Applausi in successione al cambiamento. Sai fare le smorfie. Mi davano l'opportunità. Darmi l'opportunità di sentire le vostre sensazioni. Testa a terra! Testa a terra! Senza urlare! A bassa voce! Che bisogno c'è di gridare? Io sono tornato! Sono qui tutta da ricostruire! Sono fungo da scoppiare! La candelina della mia torta battesimale! Fumo da far volare! Cuore in mano che non so più a chi imprestare. Testa a terra. Intanto loro non lo sanno. Quindi sono capaci di ammazzare. Non fare le smorfie. Se le fanno bastare. Ma il vocabolario di questa disumanità travestita da amore, no. Non riesco ad adattare. Poi arrivano per vera magia. Quelle corrispondenze che non sono coincidenze, quei momenti in cui anche sentirsi inadeguati va bene, e sì, mi mancano quei momenti tesori, quei momenti sono la mia maledizione, sono fantasia, una tentazione di vita che nulla ha a che vedere con questa ricattata sopravvivenza. Nadia Sponzilli, a.k.a. Nana. Si può dire? A.k.a. Prima bagno le piante. Ecco fatto, ora scrivo. Con le mani un po' umide d'acqua. È un'acqua che bagna, che scorre. E quel getto d'estate impudente e grondante. E se mi leggi un po' prima che sia evaporata, sentirai coi tuoi occhi gli scrosci che fa quando cade di sotto. E gli schizzi, se arrivano, sono schizzi leggeri, come scherzi che asciugano lacrime antiche, un po' secche e salate, che già premono per essere scordate. Ti ho pensato oggi sentendo sgomento nell'aria, ti ho pensato leggendo pensieri nell'aria, era fumo, un po' dolce e un po' gaio, strano e mi somiglia, lo so e mi piace, e vola in alto e si perde e ritorna e si alza e si abbassa e procura quegli sbalzi del cuore che fan bella la vita. E non ti somiglia, ha più cuore e coraggio, ed umano non ha ancora nulla, ma è paziente ed aspetta fino all'ora del tè. Attenzione, attenzione! Questa poesia parla di quasi qualità di queste persone, cioè i poeti, parla dello scrivere, della maledizione che abbiamo di portare su carta ogni dettaglio. Ed è così bello questo evento che lo farò col sorriso.
Spero si senta, spero si senta. Saltellanti, folletti, con dita d'inchiostro, anelano al senso di qualcosa che è nostro, di qualcosa che innanzitutto necessita del verso. Sinistra, destra, destra, sinistra. Su, giù, giù, su, destra, destra, giù, giù, sinistra, giù. Scrivere è insurrezione, un diktat del delirante dovere interiore. Scrivere è un coccodrillo che divora trilli ancora nella sua lanterna ingigantita, senza luna scaglie entro cui osservare le cune, venti gelidi, le rune, gattisce cisterna e là, annegare i segni nell'orlo sangue nero dei significati, ali di corpo, significati, i scarnali folletti ecco, tutta la nostra natura, dare senso all'io, dare senso al noi, questa la nostra eterna natura. Rinunciate folletti alla nostra dannazione, scrivere, non ha le là. Scrivere, non ha le là. Scrivere, non ha le labbra per dire amore, per baciare bocca, per essere poesia. Ma lo facciamo un applauso per questi poeti, ma lo vogliamo fare, che si sono sacrificati per venire qua a leggere, hanno sacrificato un loro sabato sera, potevano dare benissimo un po' capignotte come... però non è andata così, sono venuti qua, abbiamo fatto un cerchio col gesso, c'è Piero Negri che adesso viene in mezzo. Allora, io ho scritto questa poesia che è in dialetto. Facciamo una prova, io l'ho scritta il 17 giugno, vediamo se si capisce. Se non lo so, se la... dovrebbe essere non proprio dialetto, stretto, stretto. E niente, praticamente che uno va a leggere e dice che cosa si è portato appresso come oggetto di scena. Si chiama Maggi Curtato. Maggi Curtato è l'occhio, l'occhio aperto, l'occhio sporco. L'occhio che chiagnano non ci stava, ma è scurtata la bocca, o si no, e come potevo parlare, eh? Ma è scurtata ste mani che non sacce mai a dolaggia mettere, ma è scurtata la panza per sentire la paura, la gola, come sentire i soffocati, ma è scurtato il pesce, e che lo mi porta sempre, pure se non sacce a che mi serve, ma è scurtata il orecchio, questo silenzio rola. E cosce mi hanno portato fino a casa, questi cosce, mo me ne voglio partire. Gaddino ci stanno cofe nel rocco, se ne mancuna, io non esisto, ma ognuna è per me solo un oggetto. Favola. Un passero si innamorò di uno scoiattolo e lo scoiattolo si innamorò del passero. Ma stare insieme era troppo difficile, uno saltava e quell'altro volava. E allora disse il passero, per amore diventerò scoiattolo per te. E disse lo scoiattolo, pure io voglio essere passero per te. Così il passero diventò scoiattolo e lo scoiattolo volò come un passero. E quando si guardarono negli occhi si accorsero di colpo dell'errore. È meglio non cambiare, per amore. Però la pagina di Word mi ha sputato una virgola in faccia. L'ho messa nel cotone umido come facevo con i fagioli. E col tempo la virgola è cresciuta. Prima mi stava in tasca come un portafortuna di corallo. Ora la posso usare come codina. Comincia a fare i primi passi. Quando scrivo mi sale sul braccio e rimane seduta.
si dondola e dice paroline piccole. La devo ingrandire con il carattere 20 per capire che dice. Se continua a crescere così diventerà una mezzaluna soprano. Nel frattempo, la pagina Word non ha più partorito. Ogni tanto la percuoto per vedere se esce qualcosa. Sono ottime bestioline da compagnia le lettere. Non sporcano, imparano in fretta. Crescono con le parole. Vorrei tanto una vocale, sono più docili. Ma se uscisse una Z andrebbe bene lo stesso. Le Z sono ottime come piani d'appoggio, improvvisati. Se ne fregano di arrivare prima. Le A sono più vanitose. Ma come sedi da tortura sono meglio delle poltrone delle suocere. Vabbè, verrà, verrà. Amerei una lettera ebraica o indonesiana allo stesso modo. Chissà in quanti li hanno in casa e non dicono nulla. Una volta mi è sembrato di vedere un uno camuffato da uomo. Stava aspettando il treno, magro con un naso lungo e i piedini messi alla Charlie Chaplin. A pensarci bene, credo che la mia nuova vicina sia una chiave di violino, con i bei fianchi arrotondati. Forse fa l'amore con i bemolli, perché non c'è niente di più porco di un bemolle ingrifato. Peggio delle chiavi di basso. Diventano dei bei quadri che Dio comanda. Lei li fa diventare melodia. Sicuramente la città sono piene di pause, ma le pause non le vedi, perché quando le vedi ti mettono in pausa. Le puoi solo avvertire nel silenzio. Nel frattempo mi godo la mia virgola. L'altro giorno mi è caduta dalla borsa e momenti la dimenticavo per terra. Una signora passando l'ha guardata schifata. Quel cane mangia male, mi ha detto. Alla virgola non dirò mai che assomiglia a uno stronzo di cane. Crede di essere una principessa tra le virgolette. E, se ci credo davvero, non è detto che un giorno non le spuntino le tette. Di vomito secco di gatte, ogni tanto ne stacco un pezzo e me lo fumo annoiato sul letto. Sogno la tua fumata, le cosce tremano come due ali davanti ai diavoli che ho sulla lingua. Minchia, questa mattina invece la passo a piangere. Il riscaldamento centralizzato con le valvole si accende ed i termosifoni sudano sangue, odori di ruggine, debolezza, svenimento. Ho avuto un combattimento contro una testuggine di angeli sadici che volevano chiudermi dentro ad un sacco insieme a delle api. Nella notte mi giravano attorno come delle zanzare ed io li ho schiacciati uno a uno con un battito di mani. Mi sveglio verso mezzogiorno che devo ancora lavarmi. Decidermi di suicidarmi una buona volta con il tuo sapore ancora sulla bocca che deterge le mie labbra come un ciclo di lavatrice. Ho vissuto 100 vite mentre mi stringevi, mentre bevevo dal tuo lago, mentre mi stringevi il collo con il tuo orgasmo. Ho deciso di mettere una zanzariera attorno al letto per tutti gli angeli che mi disturberanno. Il campanile dice 5 a mezzanotte. Ci credo, che se sudo come se mentissi. Il respiro di un uomo che annega non si piega alle insidie del suo viaggio. Prende ossigeno e schiaffi per poi adagiarsi sul fondo tra i sassi. Non prova nemmeno a nuotare, gridare, lottare e guarire, per non morire sprecando fiato, umido come questo sabato che infuggidisce malinconie sulla schiena, pioggia di primavera che sputa vita in gocce spesse, da nuvole così basse, e dai tetti fradici sono spariti anche i gatti, che di scorta ne hanno 7 e potrebbero anche rischiare di sparire. Volare una volta e finire di sopra. Ma come? Che hanno paura anch'essi. Il coraggio lo abbiamo già venduto tutti al miglior offerente. Chi per gioco, chi per fame, chi per niente.
siamo rimasti lupi ciechi a caccia di pecore estinte. Non abbiamo più artigli nemmeno per dipingere, grazie. Né sul tempo, né su faccia, né su dorso di parezzi finti, chiuse estinte tra i lamenti di vecchi e annoiati amanti. Abbiamo perso tutto, come accendini in una bolla. Ci rimangono temporali e domeniche che non sanno più di festa. Ci rimane vento da spegnere soffiando e piedi, imprigionati nel panno. Sopravvive chi non ha più tempo e continua a correre, o chi il tempo non sa nemmeno di averlo e se lo lascia scappare, senza occuparsi. Forse non c'è più bellezza adatta a parole, forse non ci sono solo perse le parole adatte. Forse è diventata una concezione astratta da collocare tra vanità e ricchezza. Forse il tempo se lo porta sono proprio lì, mi spreco ancora in troppi minuti e alla fine da dire non è rimasto di niente. Vediamo, più intimista, ci siamo anche raccolti un po' di più. È un piccolo poema in 14 canti. È una cosina in 14 piccole stazioni, ma sono molto brevi, una via crucis. Si intitola Poemetto di un sabato mattina e l'ho scritto girando un sabato mattina, giustamente perché io sono un uomo sincero e se lo dico è vero. E da queste parti. Stamattina, nella mia testa, mentre aspetto il tram 3, ci sei tu che mi dici, vivi tutto nella tua testa, lo dici bene, proprio con la tua voce, e mi viene da ridere. Poi l'ombra del tram, nel sole del mattino, si sovrappone a quella delle foglie dei platani di Corso Regina, e ci salgo sul tram, tra la gente con le grosse borse che va a Porta Palazzo. Forse è fuori dalla mia testa, ma come esserne certo? Stare attento a quello che faccio mi ruba sogno e sguardo, cioè vita. Non dico che non sia necessario, dico che è alto il prezzo da pagare. Sul lungo fiume i cinofori, qualche bianco pensionato, i corridori sgargianti, i ciclisti ronzanti, io che lento, straniero, cammino. Sul tronco mozzo di un albero abbattuto, erbe prendono vita, creando una bizzarra forma vegetale. L'albero morto di questo non sa nulla. Nulla sanno di questo i nuovi steli germogliati per caso sul ceppo. Moriranno d'autunno, forse prima se passerà una falce comunale. E io che osservo so meno di loro. In via Rimini, porta una vecchia un borsone a rotelle ancora vuoto, va al mercato in corso Chieti. Forse anch'io comprerò della frutta, non posso stare sempre a lato a guardare. Sull'alto lungo fiume c'è un sentiero umido e stretto, dentro un fiore azzurro fa colazione un insettino verde, due cinofori si incrociano, i cani mentre i guinzagli li tirano via, compongono in guaiti lamentosi il poema dell'impedito amore. In Lungodora Voghera, angolo Corso Cadore, un'agenzia di investigazioni offre in vetrina investigazioni accurate per scoprire l'infedeltà del coniuge e indagini patrimoniali per scoprire quanto potrai spillare al coniuge infedele. Che tristezza assoluta, eppure tutto questo è accettato, è normale. Io, se entrassi a domandare indagini per sapere lei che vestito ha messo stamattina e se sorride e quanto e come sta, sarei guardato come un criminale. Al capolinea del 77 giocano a palle tre ragazzi, dicono le ragazze sono al cancello ma non possono uscire. Andiamo al cancello, poi escono. Casa mia è libera. Penso a Romeo e Giulietta, oscuri conventi di orribili suore. Ma
ma è solamente un uscire fra poco dal cortile di una scuola e per fortuna c'è una casa libera. A San Maurizio, credo Canavese, ho preso un treno a caso, minaccia pioggia il cielo. Arabi e romeni alla stazione parlano di cose di lavoro e di famiglia. Gli alberi accucciati attendono il rovescio, silenziosi. 10. Alla fermata dell'aeroporto, un viaggiatore con radi capelli, con una giacca grigia come acciaio, carica in treno una valigia a quadri e se la tiene stretta fra le gambe. Passano orti e poi ortensie e campi e recinti con reti lacerate e boscaglie e viadotti al finestrino. Io ne compilo l'inutile elenco incompleto, seduto sul sedile di stoffa decorata con triangoli azzurri, rossi, arancio, neri, blu. Via Cecchi, vista dalla stazione Dora, oltre l'immensa rotonda di cespugli e di erbe incolte di piazza Valdissera, dove più non ricordo cosa c'era prima che tutto fosse raso al suolo, è una via nuova, edificata oggi. Torno a casa col bus 52. Non ho comprato nemmeno la frutta. Non sono andato da nessuna parte. 14esimo. Ma perché non c'era Ivan Fassi, doveva esserci qualcuno molto bene. 14esimo e ultimo. Nella quieta stanza, riparato dagli o e dai va che non mi fanno vivere, io finisco di scrivere. Tu torni nella testa e mi ripeti le cose che già so. Però mi va che tu sia lì. Mi piace la tua voce. Non è solo quello che diciamo importante, ma anche come lo diciamo, e questo autore ha fatto un lavoro virtuoso su questa cosa, ha creato la meta semantica, si chiama Fosco Maraini, e lui tra quello che diceva si capiva tutto, ma non diceva una beata fava, o quantomeno. Questa si chiama Ignacche alla formica, dalla famosa storia della formica e la cicala. Io t'amo, o pia cicala, e un trill argento ci spaffera nel cuor la tua canzona. Canta cicala, trinfera nel vento, e gnacchi alla formica ammucchiarona. Che vuole la formica con quell'umbe da moghera burbiosa? È vero, arzia tutto il giorno, e tramiga e cucumbe col capochino in ogni amicragia. Verrà l'inverno, sì, verrà il mordese, verranno tante gosce a gramerine, ma intanto il sole schicchera giglese, snellida tra cromvide e belvine. Canta cicala, canterà il manfrore, il mezzogiorno zampica e leona. Canta cicala, in villeri d'amore, e gnacchi alla formica a mucchiarone. Non dovrei. Sorridi, dimmi come si vive dalla parte di quelli che non hanno scelte da compiere, ma restano mele, quelle più intere e patinate di cera nella cassetta, su cui pesa un cartello bianco con su scritto non toccare. E io vorrei indossare i guanti di gomma per non ammaccarti. Pesare le tue curve su una bilancina e insacchettarti, portarti a casa e con un coltellino scoprire cosa c'eri sotto quella scorza di frutto proibito. Invece passerò accanto al banchetto e un dito furbo fuggirà dalla mia manica. Ti toccherò con le mani sporche di fumo e città. Lascerò un livido, sarà un segnetto, un dispetto per chi, con un po' di coraggio, riuscirà a prenderti, a uscire dal sogno perfetto del non averti. Quell'anima che stava più bosca,
come voi sapete, è stata una grandissima poetessa polacca e anche premio Nobel nel 1996. Io penso che tutti voi sappiate che il premio Nobel è stato punito perché è stato un riscatto per Nobel per aver inventato la dinamite. Quindi questa poesia si chiama Premio Dinamite 1996. La tua faccia l'ho vista in un documentario. Avevi un'aria lieve di ragazzina al primo colloquio, bicchierino di whisky e sigaretta. Ti avevo vista ben più giovane, lo sai, postata sul libro delle facce. Adesso che ti hanno dato il premio Dinamite, vai di moda. Una riga così, senza manco leggerti, fa tanto finta. Nel documentario tu parlavi, poco, ma bastava che ravvistava, solo mio cuor di mano, porto sepolto, ultimo approdo. Eccoti lì, col vestitino vintage, la fascia azzurra dell'Immacolata Concezione e la serie ragazzina. Una della carta reale per il posto del sole, non credo proprio. Poi la telecamera cinematica ha svoltato. Aria limpida, l'acqua, il salonato, tintinnio di forchetti educati al silenzio, a 200 coperti, piatti d'oro. E tu che fai? Accendi una sigaretta, così, come la bissia strizia sull'erba lizia. Il re di Svezia sussulta nell'ambiguo silenzio imbarazzato. Non puoi ignorare te, neppure tu. E il re fa il re, accende una sigaretta pure. La telecamera inquadra il tavolo perfetto, due sole nuvolette sullo sfondo, fumetti regali del reale. Ma quanta nostalgia per questo fumo, ora che tu lo sai. Che venga a scegliere le poesie? Congelata numero 2. Il segreto dell'esistenza. Titolo. Solitudine ladra di sguardi, impedisce alla rosa fiorire. Pericura per la nuova, colorita, ira, funesta, rosastica, indura, durevole e saggia, scoperto il segreto dell'esistenza, dimenticare, dimenticare e andare avanti, ricordare poco e ridere, avere amici buoni e vino, non come loro. Sfogo e rimozione, rimozione e sfogo, recidere i fiori dal gambo, stroncare i pensieri sul nascere, conservare tutte le lettere, cancellare le prove, sparire. Per un po'. Lasciare appassire le rose, avere paura e poi sognarsi, ancora e ancora. Rinunciare a chiamarsi, avere cura di sé sempre, anche quando si è sporchi, anche quando si è stanchi e non c'è più posto per i rimpianti, ma più di tutto ricordarsi di essere prevedibili di tanto in tanto. È un pallido sentiero di morte, quello che si eleva due metà condizionate per una causa, una reazione, riducono espandendosi la distanza. Immagina la dopodomenica, il mondo gira solo per metà. Una doppia parte o una parte doppia gioca una stella in oceano di cielo che si eleva sopra di noi, di vino. Senza luce per forza, no, ce ne facciamo. Nelle brunate che si chiama la debolezza costa caro. Come può? Dove stesse l'ultimo colpo assopito? I raggi stanno in alto,
Oh, torri disgraziate, voi lassù che state in alto, guardate sconcertate le false eleganze camminare a passo spedito. Ormai le chiese sono fuori moda, non c'è più asilo sotto il loro tetto, e il peccato non ha più religione. Questo si intitola Slow Love. Non sono un presidio alimentare protetto e marchiato da un bordone. Non sono un cibo antico da proteggere e preservare. Non devo invecchiare in botti di rovere. Non devo essere conservata al buio come una semente o un tubero raro che non deve e non può germogliare. Mangiami, bruciami, scoprimi, amami. Ho pazientato come un masso che accoglie la pioggia per diventare sabbia. Ho atteso come arco e detto non triste. Ho sorriso mordendo limoni. Ho scacciato mosche e chiuso porte. Poi mi sono seduta qua, a braccia aperte. Ho spazzato la stanza dei tacchi. Ho ripulito il soffitto della regnatele del tempo. Mi sono svoltata aperta come una casa al mare che dopo un lungo inverno accoglie l'estate. Ma tu stai sulla soglia, con un fiore in mano. E ogni giorno il fiore perde un petalo, si sveglia, si piega davanti al passare dei mesi. L'amore ha i suoi tempi. Può essere rapido come un lampo che incendia un bosco. Oppure lento e retrattile come una lumaca che ha paura di tutto e si nasconde nel guscio. Ho camminato con te, passo per passo. Ti ho teso e afferrato la mano, fino a qui. Ma ora, tu sei sulla soglia. Punta il tuo fiore, bacio. Nicolo Gugliuzzi. Rimango sulla linea del signor Molinaro e parlo di autobus, bolognese però. Al bambino seduto accanto a me sopra l'11B direzione Ikea. Corro sopra l'11B. Io, l'autista, le sudatissime carovane di teste che sul mezzo corrono lungo le arterie diabetiche della città. Ed io, inebetito, stordito, cammino a malapena tra culie, pance, ascelle, sapori di tavernello e trovo posto, accanto a un bambino, capelli color tagliatella. Silenzioso lui guarda fuori dal finestrino appiccicoso e buche su buche, gente senza biglietto e buche su buche. Ed un tratto il bambino, capelli su tutella, sobbalza, strilla. E fuori dal finestrino dell'11B direzione Ikea, un'inaudita esplosione. La fusione di un reattore, un fuoco nucleare sconvolgere le nostre orecchie. E mentre l'11P avanza, il fumo scavalca nel cielo ogni colore. Ed è allora che il bimbo, capelli tagliatella, mi chiede: ingenuo signore, cos'è quella nuvola nucleare? Ed io, inebetito, rispondo che l'eccesso di pudore è il rumore del reattore, è il pallore del domani, osservare il cielo che piano piano sprofonda, è l'ignoranza dei vigilanti, guardie giurate, eserciti paramilitari, è il cane a sei zampe dell'AGIP che scavalcato da un petroliere sputa fuoco ed infiamma il Medio Oriente, è Alberto da Giussano svolazzare per le strade di Roma, è l'ansia sociale, la pensione disciolta come citro sodina, è la tenda sui binari di un profugo siriano che arriva, è il sasso nella scarpa, la trivella in basso mare, la siringa nel pagliaio, è Dio che è morto ma il suo ologramma tiene concerti ogni weekend, è il ciuffo auro di Donald Trump, è il kebab che cuoce alla stessa temperatura del pianeta, è la Digos, è la Simmental, è il Philadelphia nell'Uramaki, è il prezzemolo sull'incisivo che ti dà un sorriso infelice, è il precariato che avanza, è la Cina che avanza, è la fretta che ammazza, è lo scioglimento dei poli, è lo spam che ti chiede se vuoi vincere 10.000 euro, clicca qua ora, è il milkshake di Starbucks con scaglie di cioccolato ed uranio impoverito, è la tecno, è chetamina, è nicotina, è carneficine di capillari, è il piccione con le ali spezzate, è la cenere che in scooter ti vola negli occhi, è l'antidegrado, è la giuria popolare che ingiusta ancora pensa al voto, è il processo per resistenza pubblico ufficiale, è l'hipster che divulga con la sua esistenza artificiale, è l'ubriaco di 60 anni che colpa i culi delle donzelle, è il reattore nucleare che salta in aria in mille schegge, è la legge di questi tempi bui, è l'incidente atomico, l'urto, il rapimento, lo scoppio dell'elettrone che non controllo, la radiografia di un genocidio che è in corso e mi scotto e mi brucio e sovverti se ci riesci la realtà più di quanto io, poeta intossicato, più riesco a fare. Al bambino seduto accanto a me sopra l'11B direzione Ikea, scusa se a causa del mio sciagurato consiglio
ti sei preso una multa perché non avevi il biglietto. Ma io e te abbiamo il potere di tradurre quelle radiazioni nucleari in sensazioni. Basta cogliere la poesia. Piano piano, cominciare a parlare. Bravo! Bravo! Niccolò Guglielmo! Ci si rassegna a giocare da equilibristi per un po' e poi a pensare sia giusto e sano camminare per terra. Accorgersi che un filo di terra. Vi sentite più sicuri dove non lo siete. Pantaloni
vedi anche in casa tua colori di gonna di donna nell'orto, del tirarsi dietro le foglie, cuscini, del punto fino al quale ti sei esposto, del posto. Erano quelle le distese di grano. Raccontami se sono stata un appoggio o un seggio per il voto segreto di una 3 giorni banale, se nel poker abbiamo blefato bene. Ti racconterò di quando ti ho spiato a sentirti indifeso, difendimi, raccontami di quel tramonto in cui ci hanno chiamato i tuoi, dei silenzi confidirsi, le relazioni più facili, più difficili, più facili. Per tirarsi dietro le foglie, i cuscini, per vedermi con i pupazzi della tua camera mentre ripieni teatro, che ci sono volute 24 ore labbra sulle facce a respirarsi vicini, vieni qui addormentato, di tutti gli attimi in cui hai intuito dell'intuito. Raccontami di due, al finestrino del treno, a dare nome e farci male. Siamo stati in libertà non vigilati. Stavi facendo un servizio allo Stato. Righirine. Angelo delle gabbie da uccellini, lascia la porta aperta o chiusa, non importa, ma butta via il lucchetto. Che entrare o uscire o ritornare sia il modo scelto da chi sa volare. Riempi di miglio e di acqua cristallina quella che da prigione diverrà una pensioncina. Veglia su tutti i voli senza distinzione, sostieni o perdona l'esitazione. Angelo delle giornate perse, aiutaci a ritrovarle sul cammino, sistemale, ti prego, in una pensioncina, che vengano accudite un po' prima d'essere ritrovate. Fai che ogni giornata ritrovi il suo perdente. Perdona loro poi tanta esitazione. Angelo delle donne innamorate, proteggile da quel loro non vedere, donale lenti da ballare, a occhi chiusi e con occhiali scuri solo in caso fossero da sole. Conserva i loro sorrisi in un barattolo per la stagione fredda, tienili sotto vuoto e non andranno a male. Angelo delle scarpe consumate, fa che alla fine del cammino entrambe due si sentano con sua madre. Angelo della casa di riposo, fa che lei incontri presto la casa della festa. Lascia che un ballatoio sancisca questo amor danzante. Permetti infine di andare dall'una all'altra sia piacere. Manca il presentatore. È qui. Presentatore? Scusate, oh, scusate, vi faccio aspettare. Bello della diretta. Bello anche aspettare prima di venire, no? Però. Allora io devo. Chi devo chiamare? C'è qualcun altro che è ancora passato? Siamo passati tutti per il secondo giro? Ok, adesso faccio una domanda. Qualcuno pensa che questa cosa debba continuare? Sì! Sì. Ma intendi stasera o allora, nel futuro? Faccio così, in base a quanto potete supportare questa cosa qua. Pensate che questa cosa debba continuare? Sì! Non sono convinto. Grazie mille per aver partecipato al nuovo. Mi dispiace a tutti per come è andata, la cosa doveva essere tanti punti all'interno di... Ascolta, c'ho un intervento che per rialzare il morale. Mentre giravo qui intorno a filmare è passata una ragazza, una che non c'entrava niente, ha guardato così e ha detto, figa sta cosa. Il fratello Carlo Molinaro ha detto...
fatto una cosa intelligente. Quindi possiamo fare un altro giro. Sì. Volete sentire un altro giro? Sì. Dai, sì. Dai, ok. Dai, minchia. Sì o no? Sì. Sì. Breve, breve. Allora, se volete stringervi ancora un po' di più, perché qua bisogna fare la casa da 30 metri quadri dell'IKEA per poterci ascoltare. Però, allora, facciamo che questo giro è facoltativo. Chi vuole partecipare, partecipa. Allora, il primo che partecipa a livello facoltativo al terzo giro di Piero Negro. Sì, a me piace quella lì. Vogliamo sentire quella del macellaio? No, no. Grazie. E quella dell'urla è quella del macellaio. Allora, sì. Sì, sì, un attimo solo che la trovo, te la cerco. Un attimo solo, eh. Ok, mentre Piero mentre sceglie la poesia. No, la cerco. Ecco qua, trovate. Bravo Piero! Io allora questa qua è una poesia figura di un metro. A sera, a lucarmi come maiale, paviro macello, sapono già in dall'osso, che ci tagliano la gola. Carne e macello, a lucarmi pure noi, ma a paura in me, si sentivo stesso. Alla sera, urlavamo come i maiali sulla strada per il macello, stanno già nelle ossa e stanno per tagliargli la gola. Carne da macello, l'avamo pure noi, ma la paura dentro si sentiva lo stesso. Scongeliamo la poesia. Poesia scongelata numero 3. L'esperienza. Che ne sapete voi del vizio? Se non bevete non fumate. Che ne sapete della vita? Se non uscite mai di casa. Parlate sempre di politica e non avete mai letto Brecht. A voi sembra normale? A me no. Che ne sapete dell'amore se state da 10 anni con la stessa donna? Che ne sapete poi della libertà se andate al pranzo con la famiglia tutte le domeniche? Che ne sapete della passione se fate sempre lo stesso lavoro? Che ne sapete poi di Kerouac se avete sempre vissuto qui? Prima di scrivervi tutto questo, io lo esperisco e lo patisco. Prendo il vizio, lo indosso, mi sta bene, mi calza a pennello, bene. Finisco la cicca fino all'ultimo tiro rimasto, calcio il pallone, mando giù autori, bevo vino, tiro su droghe, vomito bile sui pantaloni, faccio sesso, mando a fanculo, rifaccio sesso, bevo vino, vado in stazione, perdo un treno, vengo mandato, mi mordo le mani, maledico Dio e torno in tram a casa. Eppure mangio, cago e piscio come voi. Dopo scrivo, anche se il dolore allo stomaco non accenna a diminuire. Stacco la penna dal foglio, tolgo il foglio dalla macchina da scrivere, clicco su salva bozza. Ho tutte queste parole per le mani. Ecco, sono vostre. A riempire il vuoto è una slam. Veloce a riempire il vuoto
veloce a riempire il silenzio, veloce a tessere gli elogi, veloce a smontare il tuo ego. Sono il solo che può riuscirci, me ne frego. Ti costringo ad un impasse con la situazione attuale, ti metto in un angolo, aspiro l'aria dal tuo cervello, non hai ossigeno e lo isolo dal resto. Senti come brucia la sigaretta sul tuo braccio, senti come caldo il mio alito sul collo, prenditi il tempo che ti serve, tanto non ne uscirai vivo. Scrivendo frasi sul muro, aspetto qualcuno portarmi al sicuro, spergiuro le fotografie dei parenti, i ricordi di ciò che fummo, di ciò che fumo, di ciò che solo spergiuro. Non godo più di santi momenti, viviamo vite in bianco e nero, mentre attendiamo di base lo sclero, pretendendo una miccia a sconvolgere il senso. E sento denso, fuggevole e incerto, quest'aerotassi nel vuoto che sento, ed ho spavento del giudice che punta il dito, del matto che mi punta il dito, del sano che mi punta il dito, del dito che muove il discorso, discorso mutevole e lento, del lento corrodersi adesso, veloce a riempire il vuoto, veloce a riprendermi il nesso. Wow. Vedete alle slam, agli ultimi manci, io sono pronzissimo, sbascello, spiace, come divoro un fegato le parole. E quindi questo testo è dedicato a tutti i moralisti, pippaioli, narcotinizzati, seraioli che parlano della mia ubriachezza in The Slam. È dedicato a tutti gli scrittori alcolisti, a William Faulkner, a Jack Kerouac, a Gregory Corso, a Ernest Hemingway, tutti. Vai prima a dire a tutti gli scrittori, zio. No, c'hai gli upecora. Mi solleticano le meningi, i pensieri monetari quando fermo in fila al supermercato, tiro fuori il portafoglio e questo è più vuoto del mio stomaco. Usurato, stomaco usato, deperito, pauperizzato, così il più delle volte finisce che mi metto direttamente un prodotto in tasca e passo inosservato all'antitaccheggio. Che so, una punta di pecorino romano, una salsa all'arrabbiata della Coop. Di quelle bio che costano tanto e che io sotto proletario a malapena posso comprarmi una volta a settimana. Ed in genere passo avanti nelle casse sorridendo alle cassiere, sante giovani, muse contemporanee così affascinanti nelle loro occhiaie di provincia, capelli colorati sul blu o rosso, un altro giorno di full time per arrotondare, pagarsi un affitto regolare ed io invece tirare dritto davanti alle guardie giurate, torno nella mia esistenza fatta di scatolette di tonno rubate, scarpe con più buchi di un Emmental e malattie venere che ti svegliano di soprassalto il giovedì mattina, mattina senza latte e cereali, mattina fatta di occhi e cervicale, mattina dove scapigliato davanti allo specchio, davanti al cesso, davanti all'ascensore, penso alla società o come fare a non provare un brivido di disgusto, come non stare male. Ho perso un anno alla ricerca di un senso poetico, ho spacciato il verso, l'ho spalmato, l'ho sparato, l'ho spacciato dalle baraccopoli del Cairo fino ai caffè di Frisco ed adesso che la mia mascella alcolica balla meglio di un dervisci in estasi, provate voi a dirmi dove si nascondono i vostri sensi. Il buon gusto non ha senso, il buon ton l'abbiamo buttato via dentro la campana del vetro e nemmeno scrivere così onesto se mescoli le carte e da due di bastoni fingi di essere l'anfitrione del teatro di Efeso. Mi solleticano le meningi, queste serate andate a male, putrefatte, mi solleticano le meningi, l'emarginazione, l'anfetamina, l'alcol scadente, il pantano di crisi, subaffitti, gelosie, furti, stenti, ferite, denunce, tagli ai piedi, tagli sulla lingua, unghie luride, poemi di plastica, chirurgia estetica per estetizzare i tuoi sonetti finti, mi solleticano le meningi, le tue frasi d'amore estinto, rattrappito, amore inventato, violenza inventata, pornografia del dolore, business del dramma, mi solleticano le meningi, queste mattinate di cervicale quando la mia lingua ha un retrogusto d'amianto, la disidratazione mi assale ed è l'unica cosa che mi abbraccia, mi stringe e le mie fibre muscolari sono più aride del deserto del Sinai ed io qui ancora a leggere poesie così fragili, peggio degli accendini che non si accendono, e mentre tu, poeta laureato, pagato, tronfio, sorseggi Campari, io ti dico che sprofondo per aver vissuto quello che scrivo, aver scritto quello che vivo, e se anche ciondolo, barcollo, divoro il mio fegato e le parole, il mio animo si gonfia di amore,
perché è poetico, è solo come traduci il reale, ed io sprofondo, ma scrivo, canto, vomito, sprofondo, mi trascino, ma cado e mi rialzo, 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 cado, scrivo e mi rialzo, questa è la mia metrica, della mia arte, questo è il mio ritmo. Ho imparato che la merda va lasciata dov'è, invece di rimestarla ci sono troppe cose interessanti per andare a punzecchiare i demoni della merda. Non bisogna farsi sbranare dal passato, usalo solo se ti serve con una cartella clinica, una ricetta, ma poi lascia andare la morte. Ci sono troppe cose che profumano. Abbandonati nei capelli delle donne, o tra le braccia di un uomo, o di un cane, o di un prato, o di un bel nulla. Fatta amica la città in cui vivi, non serve maledire. È troppo immenso ciò che è da maledire. Non fartene carico, benedici te stesso. Circondati di cose che non ti possono ferire. Cresci, svetta sempre di più, goditela, hai già vinto. Sei un albero maestoso, fatti ombra, ma evita il sole diretto. Riparati e fatti amore. Sarei stata. Quando sono arrivata per essere, ho perso le tracce per essere quello che sono quando non sono e quello che non sono quando sono. Sorda, vorrei essere sorda per il silenzio che vivo con parole e sguardi impropri. Mi rigiro intorno al mio tormento. Costruisco architetture enormi, massi imponenti, minchiate predisposte in fila lungo i sentieri della mia coscienza assurda, ma non me ne frega niente. Durante i sogni mi tengo stretta la figa, perché non voglio farti entrare da nessuna parte con nessun mezzo caro lo scioglimento dei dissidi, coscienziosi della coscienza allerta, per pontificare puttanate e allontanare il luogo dove il controllo si perde e la coscienza assurda trova razionalità dinamica. Ma che giochi di persuasione perverso operiamo con coloro che ci seducono e poi ci abbandonano. E ora non posso più scrivere in pace, abbandonarmi oziosa al flusso delle parole, una dietro l'altra, con i ritmi miei. Ma perché parlare? Io preferisco chiudermi in silenzi monacali e ritiri spirituali che sono più che altro fughe. Ma infine io non posso morire, perché di angosce sono già distesa, senza forza. E io ho perso le parole e metto solo verso, non più un lupo alla luna, ma cane magro di strada, alla tua finestra spento. Sentimenti a me stesso, camminando a piedi nudi su cavi elettrici, dove l'amore è equilibrio che ho perso, e ad attendermi non c'è che l'asfalto. Lo scrivo cadendo, in un volo la vita non trova senso nel tempo. Io lo cerco ridendo, da angolazioni distorte osservando, gustando l'ossigeno nel vento, occhi chiusi, sognando aria a squarciare le scale. Non afferrarmi, moderni e boschiani. Senza nessuna mia traccia, nemmeno quando nevica su queste vene fragili, reciderle sembra così semplice. Mi volterò e sarò mio complice, pur di non continuare a raccogliere briciole di quello che di me avanza. Ogni cosa ha il suo posto e le parole che ho da scrivere sono mischiate allo sterco adagiato sul fondo che cerco. Nel vostro limbo, solo sinonimi per testi di sicuro effetto. Usatemi, io li leggo, li apprezzo e li applaudo. E poi scendo. Cose. Ti tengo compagnia.
da così tanto tempo che penso di saperlo. So come cambi il nome delle cose e le accarezzi piano in quel battesimo pagano che porti dentro e le innamori. So come cambi il nome dai tuoi amori, sperando forte di piacergli sempre. E se li sogni, salvi il tempo che c'è stato e forse è andato. Di quegli amori ricordi il nome che gli hai dato, come se quello vero fosse incantato. Nel sogno cose e amori si tenevano per mano, tu li salutavi come saluta il giardiniere, un poco schivo ma fiero di vederli insieme sul sentiero. E lì col tuo rastrello della festa e quel sorriso controverso, esistente. Brava di finire, festeggiare questo evento dedicato a tutti quelli che hanno partecipato stasera. Si chiama Vaffanculo ai Poeti. Sì! Un applauso al Vaffanculo ai Poeti, per favore! Vaffanculo ai Poeti! Se scrivere diventa accumulare talmente tanta carta che nascono i libri per non perderne il peso. Ma lasciali svolazzare questi fogli, leggeri al vento, a ricoprire le panchine, a marcire nelle pozzanghere, lascia la finestra della scrivania aperta, poeta, perdi tutto. Trattenere porterà nella bara te e le tue quattro inutili righe. Abbiamo il terrore degli attimi persi, crediamo di essere fatti di memoria, ma io voglio essere fatto di sogni, inconsistenti. Almeno una volta i giovani avevano più desideri che ricordi e si accontentavano di sognare cazzate, sognare in grande. Almeno una volta i vecchi avevano più ricordi che desideri e sguazzavano in gioventù etiche come salgari trasognate tra un bicchiere e una foto nel taschino. Almeno una volta non c'ero io a sparare minchiate così da lasciar stare i vecchi e i ragazzi. Voglio solo mandare a fare in culo i poeti, perché voglio odiare me stesso, almeno una volta. Odiare la mia brutta scrittura, la mia terribile voglia di trascrivere ogni rumore che fanno gli ingranaggi della mia testa, quasi a scoprire un'improbabile melodia nascosta. Quindi, vaffanculo ai poeti. E visto che non sono panettiere, rom, immigrato, commercialista, pensionato, lasciatemi la lucidità di giudicare male me stesso, almeno una volta, attraverso questa categoria di palordi che cerca nel più bello dei modi di salvare l'anima del mondo. Non volevo scrivere così di merda, volevo vivere. E voi? Voi mi avete costretto a usare l'immaginazione. La fantasia è l'illusione della libertà, ciò che usiamo per credere di poter scappare dalle nostre gabbie dorate. Uno ti chiede, ma lui cosa fa? Il poeta. Ah, che bella roba il poeta. Come vorrei anch'io, invece no, non vorresti. Sai cosa deve fare un poeta? Niente, niente. Sta lì, fermo e osserva. Nulla più, solo osservare e scrivere. Certo, scrivere in qualche modo, con maestrie infinite, con arzigogolature immaginifiche, ma mica vive, non deve vivere, non è necessario, solo osservare. Forse per questo i poeti belli sono già tutti morti. Non adularmi, tu sì che sei bello, tu che vivi, tu che fai l'essere umano. Oh, che bella cosa far l'essere umano, come vorrei anche. Grazie, bravo. Dai! Okay. Beh, ne ho una di due versi, va bene? Sì. Cardiocronopatia. E perdo delle ore ad ascoltare i dibattiti del cuore. Tua poesia da recitare qua? Minchia, fate silenzio così, cioè veramente, anche per... Ok. Mai completamente sveglio.
assolutamente giusto. Ma la mente di studente, mi aggrappavo ad ogni dettaglio. Vedevo benissimo la mente, ogni foglio. Provavo a prenderlo ed ecco, sullo spadiglio. Non ero mai completamente sveglio. Addormentato. La mente si spegneva poco a poco ad ogni fiato. Non ero mai completamente addormentato. Stavo solo in quel divano caldo e sfocato. Mai completamente addormentato. Era una stanza enorme. Non avevo mai ben guardato. Era un bagaglio pieno quello già vissuto. Ero fermo. Veloce, corpo rallentato, non ero mai completamente addormentato, non ero mai completamente sveglia, ripetuta l'ossessione dell'orologio rumoroso, che rammentava il tempo che passava, mi allertava della sveglia ormai vicina, avrei dovuto dar retta a quell'insonno. Vivere la mia vita prima della morte. Era tutto lì, una stanzetta piena di cose, il mio organismo, immagini rapide e mobili, le esperienze vissute. Poi si buttano via, e così sia. E ancora nessun vero riuscire a dormire. Uno potrebbe decidere di farla qua, però io dovrei organizzare come una nostra, così che non c'è, anche perché la gente non c'entra. Ora so che costi con la realtà tu li sai fare anche meno di me. So che questo nostro involontario fuggire via dai giochi delle ore, le spiedite assonanze delle cose, del noto e dell'ignoto ti è non meno che a me intollerabile. Ma tu, tutta parvia, togli dalla macchia le acciughe piccanti, il finocchio, metti un piatto sul tavolo e un disco a suonare, sfiori il legno della sedia come se amabile esistesse, dici, vieni, mangiamo qualcosa. Addio. Bravo! Una bella gincana, perché ti dispiace per la tua situazione. È stata un po' come fare un al parco, ma non è il parco. Non era il parco. Vabbè, era un parchetto. Bravo! La prossima la faremo in un parchetto. Comunque, vi invitiamo solo per una cosa, che sono i libri degli autori in galleria. Qualcuno è rimasto colpito dai versi di quelli che avete sentito e potete trovare i libri. Grazie mille, buonanotte al secchio e